Mister, una prestazione importante dei suoi ragazzi, una vittoria schiacciante anche stavolta dimostrata un'importante superiorità tecnica. Sì, in effetti oggi i ragazzi hanno disputato una gran bella partita, soprattutto il primo tempo mi sono piaciuti molto perché non hanno mai buttato via palla, hanno sempre girato, hanno sempre cercato di fraseggiare e questo è molto importante perché è quello che noi cerchiamo di insegnare, di giocare a calcio. Ecco appunto, come diceva lei, mai buttare via la palla, ma quanto è importante inculcare a questi ragazzi fin da piccoli una mentalità vincente? Guardi, purtroppo ci si arriva fino a una certa età per poter convincerli di certe situazioni, anche a livello tecnico. Superata poi una certa fase diventa difficile assimilare e poi mettere in campo certe cose, quindi questa è ancora un'età, diciamo, definita dell'oro, dove, diciamo, sono come delle spugne che riescono ancora ad assorbire tutto quello che noi gli diamo e per questo cerchiamo di dare quante più informazioni possibili in questo lasso di tempo. Ecco, la stagione ormai volge al termine, se possiamo tracciare un bilancio che sarà senz'altro positivo. Ma io penso proprio di sì, considerando che facciamo un campionato, diciamo, sotto età, nel senso che i nostri 2004 si confrontano con ragazzi del 2003 ed è vero che forse abbiamo qualcosa di più dal punto di vista tecnico, però è anche vero che sul lato fisico, diciamo, cediamo qualche cosa, però dico che è un campionato importante perché i ragazzi comunque hanno trovato delle difficoltà e sicuramente l'anno prossimo avranno dei benefici. Ecco, primo anno della gestione con l'Antonio, una struttura importante, un'organizzazione impeccabile, state già pensando all'anno prossimo, ci saranno novità? Sì. Anche se quest'anno, devo dire la verità, dal settore giovanile a scuola calcio, diciamo, i risultati sono stati ottenuti, infatti, diciamo, tutte le squadre hanno raggiunto gli obiettivi dei playoff, le squadre regionali, provinciali, diciamo, siamo al primo posto, scuola calcio va bene. Credo che sicuramente miglioreremo perché è giusto che uno non si debba mai fermare e quindi sicuramente ci faremo sentire. Grazie mister. Prego a lei.